tecnicamente questa qui è l'uscita di questa canzone, quella che di solito viene utilizzata da chi come me deve parlare alla fine di un disco e utilizza proprio questa uscita, che tra le altre cose casualmente non è l'unica canzone. Mi vengono in mente molte canzoni da Dire Straits, per esempio. La parte finale della canzone quasi sempre è la più bella e quindi spesso si rischia, e noi in questo siamo veramente dei maestri, di rompere le scatole, di essere eccessivamente invasivi e rovinare una bella canzone. Ma abbiamo una telefonata invasiva, e come? Sentiamo un po'. Pronto? Jonathan, mare, come siamo combinati, mare, siamo troppo diversi, mare. Beh, non sei da solo, guarda, devo dire che non sei consumati, mare, non sei questo solo, carnevale, mare, siamo rovinati. Mamma mia. Come è andato il travestimento da zombie? Mare, ormai chi l'ho abbandonato, abbiamo fatto un carro, mare, tutto nostro, io, Allicca Mastice, mare, Luca e Andrea, gemelli del Pino, Rullo, Magic, cioè tutti quanti insieme, Pippo Braccio di Ferro. Mamma mia! Oh mare, ma non carro così. Intanto mare ti faccio immaginare che tipo di cartapesta usavo, mare. No, vabbè, non lo voglio sapere. C'è bisogno che tu spiego. Non lo voglio sapere. Poi mare cartina pestina. Mare, cartina pestina e soprattutto mare, la cosa stupenda è che è un carro ecologico. Certo, mare, perché non ci sono collanti vinilici, mare, con dei vinili che non ce n'è. Spiegavo tutto cose lì, camati c'è la lingua, mare. Sto vomitando. Aspetta, lì camati c'è una licca da qua, mare, vicino a Roda, mare. Che schifo! Ma che spicanno, che schifo, dai. Mare, il carro è a tema, mare. È un carro a tema, si chiama come una canzone, mare, degli anni 60. Me l'ha suggerito, mare, mia mamma. Bene. Mare, una canzone dei giganti. Come si chiama? Mettete dei fiori nei vostri cannoni. Mare, che è un consiglio che voglio dare a tutti gli amici all'ascolto. Ascolta, secondo me hai interpretato male. Ma perché era un periodo in cui c'era la guerra in Vietnam e si cercava insomma di portare avanti la pace. Magari c'è la pace dei sensi. Ma la pace dei sensi cosa? Ci rivedo, ma che ti spacca? Comunque mare, è un cannone enorme con tanti fiori che escono, mare. Poi il martedì di notte, quando finiscono tutto così, mare, che si brucia il carro, un oscio, mare, non si brucia, mare. Un oscio non fumavo, mare. Numero uno, mare. C'è un filtrino, mare, grande, enorme, dove tu ti puoi allipare anche durante la sfilata, perché mare è sempre acceso. Ho capito. Meraviglioso, mare. Al volo lo spettatore approfitta e... Si chiama Mettete dei fiori nei vostri cannoni, come la canzone, certo, mare. Certo, è troppo bello. Bellissimo. Figurati. Ma l'anno così, mare, avevamo tante argomentazioni, mare, tanti temi. Per esempio, mare, avevamo pensato, chissà, ci facciamo un carro con i proverbi. Per esempio? Che ne so, per esempio, mare, l'erba del vicino è gratis. Sempre a senso unico, l'erba del vicino è gratis, è troppo bello, non mare. È gratis. Come no? È sempre la più verde, dice il proverbio. Oppure, non è mare, gratis. L'erba tinta, ma fumo io. Mare, ma no, l'erba tinta non muore mai. Oppure l'erba tinta ti spascio e ci rivedo. Ma che... Non è bello? Oppure, mare, campa cavallo, calebba la fumavo. No, è campa cavallo, che l'erba cresce. Campa cavallo, che già l'erba la fumavo. È troppo bello. Bellissimo, figuriamoci, bellissimo. Oppure, mare, i professori mi hanno detto, perché non fate un carro di quelli, mare, scolastici? Bello, sì, mare, possiamo fare, che ne so, mare, bello focolaro ranni, e di sto focolaro, mare, ci facciamo un esci sempre bello cannoni. Certo. Effetto fumo. Sì. Un libro, mare, enorme, tutto fumo e niente arrosto. Come ti pare? È troppo bello. Non va bene sta cosa. Il proverbio dice tutto fumo e niente arrosto. Arrosto. Mare, non dicidiare, siamo l'unico carro che invece dei coriandoli, mare, l'assicura i pacchi, mare, i sani, le gattine rizzola. Ma che siete impazziti? Mare, ma che l'assicura, mare, i coriandoli non ci servono a nudo. Ma non è vero. I gattini, mare, sai quando carusi, cioè finiscono di tirare. Mare, c'è una continua. Ma no, ma i coriandoli e le stelle filanti portano allegria. Perché mare, gli dinosci no? Ma che si pazzo? Mare, tu a camminare con mia, a bere con mia, con l'icca mastice. Ma guarda, i coriandoli portano colore. Oh, mare, su bene con nuaci, ma non ci scinge la mano a Pippo Braccio di Ferro. Mare, ti consumi, mare. Ci sono gente che su scottano, oh, mare Pippo, il biccio 5, quali 5, mare. Ricordiamoci che Pippo Braccio di Ferro si chiama così, ma
in realtà è l'ex Pippo Cicchita. Era Pippo Cicchita, che già non ci potevi dire più 5 Esatto. che aveva Cicchita solo. Esatto. Ora navi 5, ma lavi di ferro, ma in seguito a incidenti abbiamo raccontato vari vicissitudini. Perciò si chiama ora Pippo Breccio di Ferro. Ma non ci devi a Picciu 5, ma Pippo Breccio di Ferro. Non va bene, non va bene. Perché impare quando fumavo che ci potevo passare cose, io impare stritola qualunque cosa. Ma tu Pippo Breccio di Ferro è troppo consumato. Poverino, mi fa tenerezza un po'. Comunque, Mare, ci vuoi avere riconnuaci per la conclusione della festa di carnevale? Ma guarda, ma stai scherzando? Io sono serio, ma conclusione di festa di carnevale lo faccio così con degli amici, abbiamo organizzato una festicciola in garage con l'aranciata, i tramezzini. Come ti vesti tu, Mare? Io mi sono vestito da Conte Dracula. Ma qui? Io? Sì, il cilindro, il mantello. Mare, ma Conte Dracula non l'aveva panza, Mare, ma chi sta scherzando? Il Conte Dracula faceva una dieta ferrea, Mare, solo sangue, canni, niente, Mare, canni, niente, chi tu solo sangue, Mare, non voleva sentire. Ma la mia è una versione, diciamo, molto siciliana del Conte Dracula. Insomma, Mare, ma vieni a giocare, Mare, porta qua c'è amici, porta Tony T, porta Tony Ettina. Ma che Tony T, Tony Ettina? Si chiama Tony Ettina perché fuma sempre. La verità, Mare. No, guarda, sono sicuro. Ma che fai scherzi, Tony Ettina? Non fuma Tony Ettina. Ma stai scherzando? È naturale di sta maniera. Tony Ettina è un ragazzo. Ma andasse a radio come si dicono in Vabbè, va. Che noi ci abbiamo provare i soldi per spaccare in testa, dopo così tutti pezzi, Mare. Ascolta, ma siamo noi che siamo normali, siete voi che siete storti. Mare, conta fino a 10 e pensa che tu caricisti, Mare. Che poi ti rendi conto che chi di normali siamo noi, sì, tu che tu ci hai scritto un Mare. Vabbè, Jonathan, ci provo. Mare, io e Licca Mastice siamo la normalità, scusa mia. Vabbè. Fatti giro, Mare, tu fatti giro e poi vedi non è come di voi. Conto fino a 10. 1, 2. Ma che è pazzo? Ma sta contando più davvero? È un modo di dire. 7. Oh, Mare. 8, 9. Quindi che come di voi, Mare. Beh, effettivamente mi sa che sì, troppo adesso, Mare. Quadrati, insomma. All'Icca Mastice, se stai ascoltando il programma, che poi è Caleri, Mare, sta leccando un carro. Però io ci dico sempre. All'Icca Mastice, se stai ascoltando il programma, ti voglio dedicare un'altra canzone, Mare, chi ci metti dopo più all'Icca Mastice? Ci mettiamo una canzone al prossimo blocco, si intitola The Bomb. Bella, Mare. All'Icca Mastice, te la dedico, all'Icca, Mare. All'Icca che sta cascando a pezzo, caro, Mare. Ciao Jonathan, buon divertimento. Messaggio promozionale.